No, è Hexagon Vediamo, se non mi vengono troppo addosso, forse qualcosa la posso fare Perchè ultimamente va di moda che nessuno saltella più e riprendono a correre come facevano tutti quanti E infatti tutti quanti, ma infatti io non so come ho fatto, ma la vittoria su Hexagon, la settima, quella che ho fatto su, che è la mia prima vittoria su Hexagon L'ho fatta saltellando, però tutti correvano, cioè non ne so come ho fatto Poi questi colpi di lag, guarda, testa di cazzo di un pugile veramente Ah, me l'hai di nuovo il pugile? Sì Ok No, io non posso giocare con tutti i pugilini Oh no Poi sta laggando come se non ci fosse un domani, raga Sì, io pure sto vedendo laggare un sacco Eh Almeno quel piccione è... Il primo che mi sia vicino è bravo perchè si salva Sì esatto Sì esatto Però il primo che mi si avvicina sono cazzi suoi Eh no, ti hanno dato gli esagoni però Chi sta perdendo, chi sta perdendo Eh beh Però, siccome non sanno giocare devo... No vabbè, ma come sta laggando, ma come sta laggando San Gennaro Eh sempre anch'io con la voce da laggare Ho progetto eliminati dai Beh, io mi faccio sto piano, il problema è che adesso cadono tutti Eh, guarda... guarda lo sto pugile, mamma mia No vabbè, questo che saltella... che non saltella Oh Godzilla vabbè È 7 su 11 Eh vabbè Nooo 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 Oh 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 Se non laggasse magari Nooo Cioè per primo questo ti taglia tutto Ah il figlio di puttana voleva venire a rompere È capito male Eh la fretta di venire a rompere, capito Eh c'è solamente l'altro più avanti Speriamo che ci stavi la posta, sta correndo Però gli rimane poco Gli rimane poco Eh c'è il tizio che sta correndo di là, mi fa piacere Sì tanto... ah è di là, ok tanto si tagliano da soli ora Su cazzo Non è caduto Rimangono in due, giusto? Sì, quello Lui ha abbastanza strada, ma credo... vai lento Nooo Ah ok non ti avevo visto laggare un sacco Eh se non cade subito ho perso No cade, cade ora Ok dai vinto Prende Ale, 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 ale Aleandro Aleandro Uff Aspettate un attimo che devo Salvare la clip Non è male, guarda Il gioco è bugato Questa è la vittoria 38 Anche su un direi ne ho fatte molte di più Però... Come ne hai fatto molte di più? Eh sì, su altri account ho fatto altre vittorie Ah è vero che avevi detto che avevi altri account Vedi come era... Vedi come era...